Partito. Azione. La signora ha uno spaventoso susseguirsi di spasmi convulsi. Cosa devo fare? Me lo dica subito! Subito! Ma che davvero? È la figlia dell'onorevole Spagnolo. Politici ammanicati, raccomandati, mazzette, corruzione, scandali sessuali, precariato, immoralità, scontri di piazza, aziende e famiglie in fallimento, istruzione e sanità da terzo mondo, menefreghismo imperante, giovani disillusi che non possono pensare al loro futuro. Ma dove sono finiti i santi, i poeti e i navigatori? Dov'è finita l'Italia di Pertini e Berlinguer? Dov'è finita la Repubblica Democratica fondata sul lavoro, la cui sovranità appartiene al popolo? Queste le domande pertinenti ed incalzanti come un martello sull'incudine che Massimiliano Bruno si pone e ci pone in Viva l'Italia, il suo secondo film da regista. Se chiudono il reparto, tutti i medici senza contratto perdono il lavoro. Guardiamoci negli occhi. Provate per un momento a pensare ad un politico o ad uno qualsiasi di quelli che vediamo nei TG e nelle trasmissioni di approfondimento e provate ad immaginare cosa accadrebbe se da un momento all'altro costui fosse colpito da un disturbo neurologico che gli impedisce di trattenere la verità su qualunque argomento. La famiglia, questo poi è scimunito. Nel film succede a Michele Spagnolo, un Michele Placido al top della sua carriera, uno di quelli che ha sistemato o tentato di sistemare tre figli e che se la canta e se la suona da decenni. È perso su tutti i fronti, è perso come uomo, è perso come marito, è perso come padre. Un tema difficile da trattare è quello del decadimento morale che dilaga in maniera trasversale ed indipendentemente dalla condizione sociale, ma che grazie alla sceneggiatura scritta con piglio quasi documentaristico da Bruno e Falcone e alla bravura degli attori, in Viva l'Italia scorre sul grande schermo come un irresistibile carosello di malcostumi e nefandezze uniche nella loro tragicomicità, capaci di strappare una vagonata di risate ed anche qualche momento di pura commozione. Siamo in Italia, io sono ricco, passo davanti, lei è povera, si attacca al cazzo. Ma no,